si accorona. Nicefora, tu menti. I soldati del tuo signore non sanno cavalcare e non conoscono il combattimento a piedi, la grandezza degli scudi, il peso delle armature e degli elmi, l'ingombro delle loro corazze, la lunghezza delle spade impediscono di combattere ai cavalieri come ai fanti. E poi li imbarazza il peso della loro pancia, perché il ventre è il loro dio. La loro audacia è la crepula, la loro forza è l'ubriachezza, il loro digiuno la dissolutezza, il loro terrore la sobrietà. Il tuo signore, poi, non ha sul mare una flotta consistente. Io solo ho la forza dei naviganti e perciò lo assalirò con le mie flotte. Distruggerò con la guerra le sue città costiere e ridurrò in cenere quelle che sono vicino ai fiumi. E dimmi, potrà poi persistermi sulla terra, data la scarsità delle sue milizie? Il figlio, è vero, è con lui. Non lo abbandonò la consorte. Ebbe con sé i sassoni, gli sveli, i barbari, gli italici tutti, ma poi, che non seppero non potessero insignorirsi di una sola cittaduzza che a essi si opponesse. Come potranno dunque resistermi? Se verrò in persona alla testa di un'armata con tante schiere quanto messi al Gargaro, quanti grappoli a Metimma, quante stelle al cielo e quante onde al mare in tempesta. Avrei voluto ribattervi, rintuzzando nella vanità, ma non me lo permise. Aggiunse però un tono di disprezzo. Voi non siete dei romani. Siete dei Longobardi. E non andando d'accordo con il fratello, bagnò le mani nel suo sangue. I suoi compagni non erano sassoni, franchi, lotaringi, bavari, svevi e burgundi. Romano!